Cos'è l'amore? Qualcuno dice che si concentri esattamente nello stomaco. Io credo che sia qualcosa più simile ad un totalizzante atto di fiducia. Un lasciarsi nel vuoto senza paracadute. Un dono che ci passa il testimone e ci chiede il coraggio di lasciarlo crescere. Amore è ciò che ha portato tutti noi, ma soprattutto voi due qui oggi. Vi risparmierò in questo discorso gli aneddoti di tale cammino, anche se non potrò mai dimenticare te, Andrea, che temporeggi, passando la scopa a casa mia, la sera del nostro compleanno, aspettando di conoscere la prossima mossa di Jessica. Quella sera le parole tra loro volarono liete e spensierate, e sulle loro ali si scambiarono il primo bacio. Andrea la raggiunse a Venezia per trascorrere insieme un fine settimana. E fu proprio con la complicità della città più romantica del mondo che sentirono di non voler più stare lontani l'uno dall'altro. Ma sei speciale, Andrea mio. Lo sei in ogni cosa che fai, in ogni pensiero, in ogni gesto, in ogni parola, in ogni bacio. Sono consapevole della grande fortuna che ho avuto di incontrarti ed è per questo che oggi ti sposo, promettendoti che in ogni modo avrò cura del tuo cuore e di questo nostro grande amore. Prometto di essere sempre al tuo fianco nei momenti belli e soprattutto nei momenti brutti. Prometto di onorarti e rispettarti sempre. Prometto di provare ogni giorno a renderti felice anche solo la metà di quanto io sono felice con te. Sarò sempre lì ad aspettarti, e se ti allontanerai. E sarò sempre lì, pronta a stringerti ancora più forte al tuo ritorno. Ti prometto che sarò sempre la tua casa, e tu la mia. Continuerò ad amare ogni tua piccola imperfezione, senza chiederti di cambiare. Perché è di questo Andrea che mi sono follemente innamorata. Queste sono le mie promesse, e prometto di aggiornarle con il tempo, perché una manciata di promesse non può coprire una vita intera di crescita e cambiamenti con te, di crescere il nostro figlio insieme e innamorarmi ogni giorno di più di te, Jessica Montagnier. Questo è quello che prometto di fare per il resto della mia vita. Jessica e Andrea, vi siete incontrati quasi per caso. Avete scelto di continuare questo cammino insieme. Vivrete bellissime esperienze e scoprirete tanto su voi stessi e l'uno dell'altro. Vi auguro che ogni scoperta sia un piacere e che le difficoltà si possano sempre superare con facilità. Perché siete persone speciali e meritate solo tanta felicità e gioia. Con grande piacere che vi riconosciamo marito e moglie. Al signor e alla signora Barberis.
ti voglio tanto tanto bene, sei bellissima e non potevo desiderare meglio per te che Andrea. Hai trovato una persona speciale e io adesso ti dico, hai visto? Guarda il destino com'è. Siamo uniti fin dal principio e ti prometto che continueremo ad esserlo. Qualunque ostacolo la vita ci riserverà. Io e te, insieme, sempre per sempre.